Benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video insieme a Roberta per insegniamo mod alla nabba Anche se in realtà non insegneremo mai nulla perchè probabilmente morirò prima che lì imparai qualcosa Il problema è che ho deciso di postare questa serie in un preciso modo e mi piace perchè è quasi senza tagli Perchè preferisco che sia così infatti ci siamo divertiti davvero tantissimo a registrare questa puntata Quindi spero ovviamente vi possa piacere E ditemi se preferite magari più tagli o come faccio adesso per quanto riguarda questi video soprattutto Che sono con meno tagli che però risultano un po' più divertenti secondo me perchè sono tutte compattute e stupidate Che secondo me sono anche belle Vi ricordo in ogni caso di seguirmi su telegram e instagram trovate qui sotto il link o probabilmente anche a schermo apparirà E vi ricordo in ogni caso di lasciare un bel like ragazzi se volete nuovi video insieme a Roberta sul canale Ciao ragazzi e guardatevi l'episodio Alve benvenuti in questa nuova io non pago fitto esci da questa casa Ciao benvenuti comunque Allora Roberta oggi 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 Dobbiamo schiavare Dobbiamo schiavare perchè abbiamo pochi minerali Quindi recupera un po' di picconi Fatti un piccone bello Io me lo faccio in diamante perchè tanto sticare abbiamo Vuoi piccone in diamante? Vuoi piccone in diamante? Sì Ok però non c'ho la legna quindi ti attacchi Ce l'ho io Ok dammi la legna Dammi la legna Dammela per favore E tu paghami l'affetto Ok Ma non c'è mancun tetto sta casa Quella sì la casa di fango e merda sì Non è una casa Si addice più alla mia carnagione non credi No è al tuo essere Roberta al tuo essere Ti stai dicendo che sono Tieni Mettila Andiamo E mi sembra che sono una cacca No Ho detto che comunque la tua faccia la sembra Wow Prenda anche quella in copper Alla faccia tu Ok Bene C'è brutto Ci torneremo qui quindi magari è meglio salvarsi le coordinate Perfetto Salvatela E se vedete un po' lag ragazzi è normale Perché siamo poveri Semplicemente siamo poveri E sto stando io al server sul mio pc Con il mio pc che è comunque già piccio Che termine molto Voglio anch'io una di questa Oh che siamo belli Roberta Siamo fatti l'uno per l'altro Vuoi essere la mia zombosa zombina No Roberta mia Eh sì Eh sì Eh sì Che significa essere tu volere mi amore Io non ho poco più tu Allora ho trovato una buona zona dove possiamo andare a fare scavate ok Allora Guarda ti do un po' di roba Perché secondo me a te serve un po' di torce Perché tu non paghi affitto però la luce la paghiamo Quindi Enel Enel luce e gas Allora aspetta ti do un po' di roba E qua vieni qua Roberta Quanti sta Allora ti do due stack di torce Uno e due stack Non pago Enel Non pago Enel Ok ok ho capito che non paghi Enel Roberta Però va bene Ricordati che se le metti in ultimo slot le puoi attivare col piccone A tosto destro Meraviglioso Beh prova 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 Ma c'è tanto i piccoli diamante Vedi brava Ok allora ho visto che c'era una caverna qui sotto Non pago affitto vieni E lo so l'ho trovata io Quello grazie a barca Grazie a barca? No Alla barca con cui sono arrivata Ti stai seguendo un coso? Chi? Era un uovo Questo? No non ti ho colpito Maledizione Peccato Vieni qua qui sta la caverna Pirla Ah dove aspetta Ah si c'era giù Ah aiuto Aspetta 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 Troppo tardi Troppo tardi Dov'è la caverna? Qui? No Ma Roberta non è una caverna questa? Cocodè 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 Ma tu c'hai le bistecche? No Sì ti ho visto che le mangiate No le mele Ti ho visto? Cioè ce l'ho registrato? No C'è una merda Io sono morto di fame qua in questo momento Comunque seguimi Seguimi Ho trovato una caverna La carne di zombie Ti rendi conto? Sì Sì Allora la caverna sta qua Venga venga Ho trovato la caverna Vedi che bella Bella grande Perché so che a te piacciono le cose grandi E sì No no Che voglio No Guarda per terra le cose Sì Ho visto una bistecca adesso Non mentirmi Dammi una bistecca Ho fame Quante ne hai? Quante ne hai? Questa Sì Vuoi questa? Eh sì Vai a prenderla No Comunque se ci andiamo qui sotto Guarda che bello Vedi che bello Non pago Ho trovato la caverna Dove comprare Ok Ok guarda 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 Sì Roberta Mi avevi detto portami in un posto bello dove c'è l'acqua dove c'è l'acqua dove c'è le scivoli ecco ti ho portato in una caverna se ti dice Manco i poracci Ma dove sei andata esattamente Roberta? Sono scesa giù per gli scivoli d'acqua Ah beh ci dividiamo perché io non voglio condividere la mia morte con te quindi divertiti Tanto muori lo stesso Ho una bistecca sola a disposizione Ho un pollo non cotto Ho un pollo non cotto Non pensare Wow Cosa molto genuina Un pollo non cotto Ma è meglio delle cose che cucini tu Sono sicuramente Eh sì sì Potrebbe servirci Sto morendo Godo Com'è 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 Tanto Le bistecche Oh mio dio Ma non è che muori Ma tu Eh Cosa non paghi affitto Quindi muori Non pago Sono rimasta chiesa dentro il mio stesso buco Non paghiamo affitto Che se lo noti in un certo modo Donato È inquietante E non so nemmeno come poter mentalmente creare un'immagine di questa scena Non lo so Non so Non saprei perché non ne ho ne idea come si fa Perché tu non paghi affitto non capire Ah ok scusami Io voglio essere bravo Questo video lo intitolerai Vuoi che io ti pare te Sì non pago affitto Questo video lo intitolerai Non pago affitto Così vale Che dici Ma andiamo a combattere Land Andiamo a Cioè andiamo in Land Adesso Con un piccone in ferro Sì guardati Tipo da me così possiamo andare a combattere No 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 Sì Troppo tardi Mi stiamo prendendo i minerali Tieni ho preso questi Tieni No mi interessa Non voglio le tue cose Ma non piazzare di nuovo Che devo rompere di nuovo Guarda se scendiamo qui sotto Guarda che succede Niente Non pago affitto Oh nuova casa per me Sì Casa tua vedi Oh guarda Senti tu Andare nel Land Senza la spada Ma tu non capisci Sì sì Non serve la spada Roberto Perché è un gioco Perché io credo nelle mie facoltà Tu credi nelle tue facoltà E ovvero nella tua studio caria Nella tua studio caria No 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 Perché Ok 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 Calmati Guarda Roberto Prima mattina Quando ti chiamo Uguale Effettivamente il suono È più o meno simile Dai Oh brutto Cioè dai Uno su cinque Quanto è simile A che serve il lead A leddarti Roberta Interessante Non voglio leddarm E il problema È che bisogna scendere Perché dobbiamo trovare Dove stai Boh Non lo so Guarda Lo sai che da qua Noi dobbiamo andare Verso il posto centrale Dove stai Viaggio al centro della terra Esatto Sì più o meno E al centro ci sono i silverfish Dobbiamo uscire I silverfish Ok Sei pronto C'è dei silverfish Qui è Oh guarda C'è il silver Qui è No ma che Oh diamanti Ho bagliato Non sono diamanti Roberta e silver Che vita schifo Che schifo Che fai Roberta Dove stai Non sei manco brava Sopra Sali e vieni da me Allora no comunque Mi ho sull'autostrada Mi ho salito sopra Vieni con me Venga signora Venga Dobbiamo andare La ricerca No sono caduta Ma come è fatta a cadere Mi servono le stringhe Roberta la lava L'acqua Roberta L'acqua Muori Roberta muo Vabbè andiamo Andiamo Se muoio Non ti dispiacerà Non mi hai mai amato Oddio Più o meno Chi mi farà il cibo In futuro Venga venga Non salire Questo tipo non vuole mangiare le mele Salga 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 Venga Dobbiamo andare verso Ho trovato una cesta È mia È mia Il primo che la vede la prende Il primo che la vede la prende Presa No che cosa stava Ci stava L'hander pearl E i panini No no Roberto non uccide Si è rotto il piccone Dato quello di C'è rotto il piccone No non è di Un'altra cesta Roberta Vai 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 tu Questa volta Vai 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 I diamanti Roberta Roberta Come godo Roberta Roberta come lo uccidiamo questa Dobbiamo combattere insieme Roberta Io ho trovato i diamanti Quanti ce n'erano dentro Cosa c'era Non pago affitto Io pago affitto Roberta picchia picchia paga affitto L'ho sciottata io Non c'era niente L'hai rubato tutto E' rubato Che schifo che fa Roberta Roberta c'è un'altra Fammi il funerale Aia Pezzo di merda Mi è uscito da Per il veleno No Avenamento no Però dipende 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 No Venga venga Comunque se mi segui Se mi segui Vieni con me E Vieni di Porca cacca di qua Allora aspetta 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 Che chiudiamo un attimo qua Si sto utilizzando questa roba Però Non paga affitto Non paga affitto Dici Dici può essere E se Se cerco di non morire di poison Possibilmente Aspetta che sto morendo Vai dalla No Vai di là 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 Vai No Un cuore c'ho Vai Vai di là Paga affitto Meglio morire dai mici Ok vuoi dire Piuttosto Ma noi non dovevamo Piuttosto abbiamo trovato un vicolo cieco Sì Dobbiamo trovare il centro Di questo centro Ma secondo me E se noi Stiamo sbagliando strada Dici Me lo sento Vieni Ma Io sono Quante volte mi ho sbagliato strada con te Roberta Nessuna Vieni qua Andiamo Perché io sono Roberta guarda ho trovato il punto giusto Roberta Non è quello ti uccido Sì ma Fidati Fidati Mi ho trovato il punto giusto Beh l'ho trovato Vedi ho trovato il punto giusto Guarda Buttati qua dentro Vai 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 Una libreria Una cesta No Esatto Una cesta Come è fatto a cadere Dio santo Ti giuro Ci stava Che cosa Comunque andare di fronte Dobbiamo andare Le librerie sono importanti Amore Sono finita Amore Perché sei finita in un buco Aiuto Perché Allora comunque Dobbiamo andare di fronte lì Perché ci siamo in libreria Qui ci facciamo l'inchant Eh non c'era Non mi ricordo Quattro pezzi di ferro Ok Vieni con me Seguimi Segui Ah È caduto Guardami No vieni Dov'è Ma no No Ho dato di aspettarmi Sei stronza Allora Aspetta Paga affitto Maledizione Ok Allora dobbiamo Utilizzare una spada È una spada No Non si fa fisse No Non si fa fisse Roberta Uccidili Uccidili tutti Roberta Sono fatto Non mi interessa Godo No Anche da me Anche da me Ok Ti ho detto io Dov'è Ok Ok Ti ho detto io Dov'è Roberta Roberta Te la sto facendo la spada Se tu vieni giù dal posto dove sono stato io Magari ce la facciamo Ho due Roberta Ho fatto due Una per me Una per te Ti è felice Io c'ho Inferno Vi buttati Giù qua No mi dà gli sticchetti No tieni Prendo questa Prenditi la spada Prenditi la spada Non mi interessa Curo togliti Non mi dico Io Tieni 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 Ma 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 Brava Allora Ci siamo Un'ascia Roberta Abbiamo Robo Per Godo Così Impari Ah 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 Ora paghi affitto Tu paghi affitto Eh Allora Io recuperare roba Io Essere bravo Però non fare Essere brava figliola Tu Tu non fare casino Tu non uccidere gente Io Pagare affitto Io pagare affitto Comunque no Seriamente Recupera tutta la roba Perché ci serve Un casino Magari mi devi essere stick E che ti serve Con la di stick Ma Te lo date due Bastano La spada Come hai fatto Che cosa hai fatto Ti sei fatto La spada in diamante Ma Ma sei quanto Le va la spada in diamante Certo Due stronzate in più Tieni in stick No mi sei Eh Ma Ma Usa Cobblestone Usa Usando la lascia di cobblestone Cioè Non è che No Dobbiamo essere Ricchi Roberta Io non ti ho cresciuto Per viziarti No Può essere Ah Posso fare di stick Che in cobblestone Roberta Non è questa modda figa No Non servono Non servono Non servono Non pagano Non avevo Modda figa Non servono le cose Ah Ok Era un grido poco virile Però fate il caso Che Giusto Zitta Roberta zitta Ah è vero che mi sopra c'è una cesta Aspetta vado a prendere L'ho presa io No Sono salita da sopra Quando sono uscita C'è una merda Mi hai rubato la cesta Pure questa Tutte e due No sta qui Questa qui sopra No Roberta Non credo Tu l'abbia presa Sì c'era un libro Dei paper C'era Roberta Dentro Ho trovato una cesta C'è una cesta No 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 Cosa c'è dentro Non ti dico Ci sta un enchantment Non usare l'enderpearl No Mi hai fatto un male tremendo Non usare l'enderpearl Non usare l'enderpearl Un enchantment Un enchantment Sharpness Quattro Sharpness Che mi mette sulla spadness Buogia Pronta a fare la spadness Con sharpness Quelli per pulirsi Allora Cacare No Roberta Non funziona così Allora Io ho tipo due stack di libri Dici che possiamo anche tornare a casa Adesso Per questa puntata Abbiamo recuperato Roba belle secondo me Vabbè In quel turio in cui viviamo Più o meno Cioè Qua è l'idea Cioè È una casa Per chi Crede È una casa Più o meno Comunque Comunque ci vede il cibo No Giusto per dire Eh se tu non fai l'uomo Che vai a cercare il cibo Io non posso fare la donna Che lo va a cucinare Roberta Qui bisogna dividersi I compiti Io non sono maschilista Quindi ti faccio fare i lavori Che fanno i maschi Così io faccio i lavori Che fanno le famiglie Vai a fare Ebbè ogni tanto Vai a fare le bambine Come fa una persona A fare le bambine Non lo so Non lo so Non voglio saperlo No Roberta Non possiamo Faccia protetta Roberta possiamo tornare Roberta torni a Roberta Roberta Ci ne andiamo Eh va Roberta Non mi va Stai qua Roberta Ma io non ci credo Non ci credo Non ci credo Ma dai Aspetta Dove ti trovi Eh Da Gesù mi trovo Dammi Dammi piccole Dammi Dammi piccole la spada Stavo tagliando le Le Eh stavo tagliando Si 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 tagliando Mi taglio io fra poco Stavo tagliando Andiamo Andiamo Venga Venga andiamo Lascia stare il creep Salve signor creeper Vieni Vieni No no Vieni qua No tu vieni qua Roberta No non mi interessa Roberta Eh Accicallacca creeper Accicallacca Allora vediamo Se ci sono i diamanti Di cui non ce ne sono Allora Accicallacca Mi è lasciata manco una torcia Non mi è lasciata Dammi le torce No a me Divi dalle torce Non per terra Roberta ti sto salvando Ah ti ho salvato Ha visto Veso il bravo Che sono Dammi le torce Le torce No Dammi tutto insieme Però Vabbè Come si fa La smetti La smetti No no Basta Andiamo Andiamo Per favore No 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 Cosa Andiamo Per favore Aiuto Signor maestro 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 Sensei Ho trovato un'altra Liberia Roberta Oh mio dio No Non era un'altra Un'altra Eh C'è un'altra C'è un'altra cesta Aspetta che c'è uno zombie dietro Mi hai deciso Non sono stato io È stato uno zombie piccolo T'ho deciso Non pago Ho finito Ok Era un minimè Era un minimè Allora aspetta Minimè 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 C'è un'altra cesta Oh dici Accola qua Aspetta Aspetta che c'è qua la cesta Dov'è Due paper Vabbè torniamo a casa Allora Perché Non ti trovi Allora seguimi Roberta Oggi Un'altra cesta Un'altra cesta Uh Deleppo Il buono Roberta Roberta Dai roberto Si qua però Guarda che c'ho Mi dè una mela Guarda che c'ho Ah che bè Ma roberto Io non ho cibo Tieni In canale di roberto Ti ho dato una mela Ma non la voglio Allora C'è una cesta Ah ok No l'ho già presa L'ho già presa io Ok dobbiamo tornare sopra Roberta Sei pronta Quindi Facciamo in questa maniera Come Dio comanda Lo sai che una volta Una signora Stava parlando al telefono Io so che Dio esiste Si è messo Allora in strada Eh E si vede Era felice Del fatto che Aveva un amico Immaginario Finalmente Perché era un amico Amico che poteva avere Boh Ah No No Merda Roberta devi proteggermi Da queste cadute di massi Guarda sta piovendo Perché qui nevica Grazie Roberta Se sta nevicando Battete di te Sì nevica Sì da voi nevica In questo Roberta dietro Dietro Roberta dietro Ah che cosa Avanti me Hai picchiato Togliti Vai giù Per fuori Eh mi è andata a cagare Mi è mandato Roberta Non avanti Quanta esperienza No Roberta Andiamo Eh un livello Roberta Un livello Eh tu quanti ce ne hai Ce ne avevi almeno 18 livelli Più o meno Ne ho tre Perché sono morta prima Tutti i miei livelli Sono quelli Perché mi avevi pausato Eh sì sì Prima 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 Togliti Come si dice Io non t'ho poesonato Tutta la Vabbè andiamo di qua Vai Roberta sei tu che ti sei poesonata Nella poesonata Non pago fito Non pago fito Ok Sì Sì solo qua Lo sai di Roberta Sei utile Uè fra Tutto a posto Uè No Come sta ziatina Tutto a posto Kumarosina Perché un po' Mi è appena caduto Neg dal nulla Roberta Roberta Siamo usciti fuori Siamo arrivando Roberta Siamo fuori Sei pronta Grazie Ci ha fatto La grazia Ci ha fatto Sei felice Si chiama Kumarosina Esci da qua Kumarosina Sta piovendo Cioè siamo entrati Che stava piovendo Ok Si siamo Ora Eh niente Roberta Uccidi i polli Uccidi Facciamo la fame di polli poi Crudi però Non ho c Vabbè Siamo la parola L'importante Senta Oddio Signora Kumarosina Senta Prendiamo le ossa Così L'ho buttato giù Andiamo Come Kumarosina Dovevo trovare a casa Sei pronta Va bene Io per ora vi saluto Ragazzi Ci vediamo La prossima Kumarosina Io ricordo Che casa nostra Da questa parte Più o meno È stato bello Presentarmi Più o me Aspetta No Da quella parte La vedo La vedo Casa nostra Da quella parte Ah ok Scusa Aspetta Aspetta Mi metto Qui Così Puoi salutare Tu Io sto Fermo Zitto Parli tu Aspetta Facciamo Così Metto Ok Brava Guarda me Guarda me Aspetta Togliamoci le maschere Guarda di qua Io sto guardando di qua Ecco No Roberto Per favore Remedio prima Signori e signori Grazie Ti vedo Questo episodio Vi ringraziamo E se conoscete Anche voi Una persona Che si chiama Kumarosina Mettete like E commentate Anche se non la conoscete Anche se non la conoscete Ciao Ciao Li dici se mi piace la serie Anche se Una serie non può essere Così No senso Ma a noi piace Ciao Vi ringraziamo